Carissimi amici di Marchi Games, oggi è un giorno molto speciale perché facciamo una mappa che si chiama Get Racked E' tanto difficile, cioè è tipo quasi impossibile, è una delle mappe più impossibili del gioco Facciamolo! Sei contento? Si, sei contento Però devo dire che sono contento No, si studi che sei contento perché ti ho obbligato, quindi Oh c'è un, c'è un portale rosso L'ho già visto io, mi fanno sapere come ti va Ok, così All in one! Anch'io quasi all in one, che peccato Loco? Eh, Loco no, cavolo Quasi Che peccato Eh beh, raga, ho fatto due Cosa prometti, Loco, se vince Nico questa volta? Questa volta niente, già mi devo fare Facciamo una cosa Nico, se vince Loco cosa prometti? Una promessina, dai, ma proprio piccola piccola Non ho voglia di promettere Dai, cacto Oh, è qua? Allora diventerà dentro l'albero Capito Attenti che mi ricordo che è una mappa troll Troll? Rage, più che troll Ecco, tipo Loco È appena stato Trollato Guarda l'albero, l'albero è giusto La buca cos'è? C'è un granchio Ma dici che è quello? Boh, non c'è una buca, raga L'albero mi fa bodyblock Grazie, amico Doppio buggy, raga In cinque l'ho fatta, voi? Raga, ma dov'è la buca? Ah, lì C'è un granchio Madonna, che sfigato che sei Oddio, raga Ha fatto una scoreggina È mai uscita una scoreggina, raga Scusate Puzza? No, non puzza Non è uno di quei Allora va bene Tu dici, se puzza è un casino Molto rage questa cosa, raga Quindi se è rage Vuol dire che c'è qualcosa di difficile da fare Ma tu puoi andare dietro E andare a prendere l'altro portano Ma che cavolo Non cadere, bro Non ho ben capito dove è situato la buca Non funziona niente Ma io non ho proprio inteso dove è Capito? No, non esiste La cosa non esiste No, funziona Semplicemente è difficile, loco Ma cosa bisogna fare? Devi salire su, no? Eh sì Dai, loco E poi? E tira fuori Mi stingo la volta Ma non piangere, calma Sì, esatto Non piangere, loco Qual è quella giusta? A destra o a sinistra? Mi trovi sulle libero Scopriamole Ma che sfiga, raga Cioè Che sfiga Sono fuori Sono andato Eh, hai preso la buca sbagliata Eh, Marce Devi andare in quella Grande C'è l'ho in one lì Non so, l'ho visto, raga, io Perché sono sfigato io? Quanto, Nico? Io ho sette Va bene Va bene Va bene È veramente tosta questa partita, raga È veramente, veramente Veramente È veramente È addirittura Ma non sei già a casa Ma è qua dietro la buca Ma lui è in garage, ora Ha detto lui che è un garage In una storia io ho chiesto Ma come mai è così bugio le tre di pomeriggio? Sai com'è? Studio in un garage Vabbè, studio, nel senso Hai lo studio Io te l'ho il buon esempio Comunque, loco Io ho fatto in quattro, voi Io non riesco ad andare in questa zona qua, purtroppo Ma dove siete? Ma in che buca siete andati, raga? Ma c'era l'altra Ma c'era l'altra dietro che la faccia È lì, così lì Questa sto facendo, solo che ho avuto problemi ad arrivarti Dai, quando è il chilling la fai in cinque Mira il buco, per favore Oddio, mi sa che ti fermi davanti Ma va No, no, vedi entrata Ma perché devi dire le parolacce, loco? Stai cane Stai cane Matto Ah, perché ha perso di nuovo Dai, loco, fai un tiro Ma dove stai andando? Non so Dove c***o sono finito Dai, loco, fai un tiro C'era una buca dietro, loco Tranquillissima, c'era Dietro il cancilo? Non c'era una, scusa, non Un hindu Oddio, ma qua? Hai visto, Marci, il buco, il muro? Eh, infatti io lì voglio andare Non ho capito come si va Un tiro lo spreco No Mi ha sparato via Ma io sono sotto la mappa, raga Ma che cavolo Sai che ti dico? Ciao Ah, nessuno vuole provare a fregola Oh, pardon Pardon, pardon L'hai fatto apposta L'hai fatto apposta, l'ho visto proprio Sono morto anch'io Non funziona L'ho com... L'ho com... L'ho com... Pure pardon, dice Dai Dai Mi sto sprecando Ma che ho beccato? Ma cosa mi ha colpito? Ma ci sono i possedimenti qua Ma no, è aperto il buco Ti fa uscire Ma che dici, raga? È aperto il buco Ma dove c***o sono finito? Ma raga, ma sono... Ho perso Ma sono tornato giù, raga Ma raga, me ero su io No, ma ci è riuscito invece Ma no, ma io arrivo Ma mi butta giù poi Qua cado Ah no, ok Sono a posto E qui? Dov'è la buca? Ah, ok, è fattibile Bene Doppio Bougie Lo scorpione Paura non ne ha Qui la buca l'hai vista, loco, la buca? No, aspetta, aspetta Ma raga, ma si può fare più facilmente, secondo me? Perché non bisogna andare... Dovete andare di lì, secondo voi? Sei già andato, Tonico? Non so, non ho capito dove mi trovo Ci sono delle proporzioni strane Tre, par Io non so se ho fatto la cosa giusta, raga Ma come hai fatto... Vediamo Dove sei arrivato? Ma dove sei? Ma ci non tira finché non finiamoci Ma se ho già tirato Sono già un colpo Ma che cosa vuoi? E noi siamo in buca Ho finito anche la visuale libera Non so dove bisogna andare Non... Vai quel f***o Tubo che c'è di fronte a te Le parole Ma che tubo? C'è un tubo Coppici quel... Non... Sì, non ho la visuale libera La scatola al centro Una scatola al centro? A chi senti? Mira al centro della scatola Al terzo buco tra i paletti Un po' forte però No, raga, dove mi sono inguagliato Ora vai dritto per... No, dall'altra parte Dove ci sono i fantasmi? Eh Vedo qua volevo venire, infatti Ma è qua... Non mi dire che era quella la buca, raga Io l'ho vista prima Ma non pensavo fosse una buca quella Ma tu qual'hai fatto? Ma lì che hai fatto anche tu questa? Tutti abbiamo fatto questa Raga, io questo... Io avrei fatto tutto tranne questo Tutto, tranne questo Sette, porca miseria Poteva farlo in otto Ecco qua stavo venendo io No, ma qua non era fattibile L'ho vista anch'io Ma dove bisogna andare? Ma la buca? È una capra Ma dove cacchio è la buca, raga? È una nave? Ma... È lì sopra Sopra? C'è il buco nero Ma dove è sopra, raga? Ma che dite? Eh, non ci arrivo Così o così? Oh mio Dio! Only one! Cosa ho fatto? Io non ho capito dov'è Ve lo giuro Non ho capito dov'è Sopra! Ma sopra dove? Ehi! Dove vuoi andare? Tu non puoi capire cosa ho fatto? Non mi interessa neanche Vedi al piede del buco nero Che c'è un palloncino Pronto quello È la buca Ma è giusto dove sono io, raga? Come ci stai insieme? È giusto? Colpisci il palloncino se riesci Il palloncino? Con la scatola lì Con la in alto Colpiscila Ma come fa? Puoi volare, Marci? Ma posso volare tu? Ma cosa stai dicendo? Non posso volare Ma lui ha avuto Qua in questa mappa In questa mappa Tutti abbiamo fortuna L'abbiamo capito Ti prego quanto manca Alla fine Dai, non ci arrivo Ti aspetti Spingo Non fermarti No, no Mi fermo Cioè, vai tranquillo Ti prego dimmi che c'ho la buca qua sotto Ti prego dimmi che entra in primo colpo Ti prego, non fermarti Let's go Mamma mia Fatta legit Non che tu non l'abbia fatta legit, loco Stavo andando a che magari dici No, no, fatta legit No, no, no Non intendevo quello Qua palesemente c'è qualcosa Che non ci vuole dire A me interessa? No Giro, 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 tondo Casca e loco Non è tutto un mondo, Marci? No Loco e rotondo Loco e rotondo esiste come pesa? Sì, lo so che Ma mo? Ma secondo me bisogna andare di qua, raga? Marci, devi aguzzare il tuo Porca miseria Cosa? Osserva bene l'ambiente circostante E determina l'azione migliore da intraprendere Io l'ho fatta Quale azione hai intrapreso? Ma io che c***o ne so Ma porca puzzola Questo è un termine Consolo Ma non entra, ok Ma questa è buca? Ma io devo accadere Ti spacco mouse Sì, ma qual è la buca giusta, raga? Sono tutte giuste, vero? Sono su un biscotto giro Parra! Parra! Ma che sfida, porca miseria In veria Ma Nico, ma da che parte si è andato? Eta! Ma sì, qua c'era il buco in uno Poi sono io che sono Sporto Nico, ma non andar di qua Ma c'era il buco in uno in due È di là pure, ogni one era L'hai fatto in set, l'hai fatto In otto l'ho fatta Se ce la faccio Non ce la faccio Non ce la faccio Ci fermiamo Hai fatto semplicemente la buca di prima te Eh Eh, l'altra la più facile ancora era No, è che ho sprecato sette colpi Era facile questa Anche la nostra la faccia Fidati di noi Porca miseria Ho detto quell'o ogni one Sì, vabbè, questo Lui c'è una Molina Ma questo è palesemente da fare in quattro Raga, dai su Mi fio di marci E vai a cacare Buono Era buono È buono È popo boner me Che popo boner me Dov'è Nico? Non ci credo Non ci credo Il karma Ho pure questo in mezzo Il karma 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 Non si può più Tu non su Nico Siamo bagati qua per sempre Sì, devi andare sopra Loco Non si può Sì Perché respono qui Zio boh Con calma Devi andare dall'altra parte Loco Non si può Sì Ok Nico Da lì Devi fermarti davanti Da lì è un bravissimo pittore Se vuoi te lo faccio conoscere A me piace un botto Da lì È uno dei miei prefe Da lì È anche il mio Anche il futurismo in sé Ah, fermati Ok, da lì ti dina Una lignata Era Galli Il mio preferito Chi era? Galli il cantante Sì, proprio lui Ma non devi andare un po' più a sinistra Non si vede da sotto il terreno Non ho la visore libera Eh ragazzi È così È la vita Ma c'è solo lui al culo Ma raga Che cosa stai dicendo? Ho detto pure quanto ho fatto Ma cosa vuoi da me? È solo Nico non ha il culo È quello il problema Ma se sono l'ultimo Io che c***o puoi? Perché tu sei una persona sfortunata Ma perché devi dire le parolacce? Non capisco io Vabbè Che schifo Io faccio sentire sto Sto odio alla tua ragazza Voglio vedere cosa dice poi Che è Beirut No, ti insulta Perché sei un cretino sei No, dice Beirut Beirut Una bella città Ho dicendo anch'io Non si può andare diretti tipo Andiamo a fare un Beirut a Beirut Raga All in one Il chilling Come ha fatto a fare un in one Basta non andare dritti fortissimi Dove lasciare la buca Albatross Va bene Va bene Dai Luca Io ho bisogno della pensione Comunque per sto gioco Non è possibile Ma dovrei cambiare persone Quando vuoi fare video secondo me No, non è vero Non è vero No, no No, no Secondo me dovremmo litigare Fare un dissing su YouTube Ma basta che vado in pensione Guarda, non importa Ma dico Ma perché? Guarda, non importa Non importa Non importa Fai così Non devi fare È stressante Rovini il video se fai così Nico Ma è stressante Ma cosa rovino? Sei a 40 colpi Noi 80 Guarda, con moi ci sono Ci sono tutti sti cosi Guarda, l'ha preso subito Incredibile Le buca lui E voi dite che vi aspetto Non vi voglio più aspettare Io Mi sa che non ci arrivo io Ok, forse sì All in one è il chilling Oserei dire Questo è proprio All in one è il chilling All in one anch'io Ho fatto 3.2 Più o meno Nico Se ti può interessare Adesso vedi che Nico Si ferma prima di scendere Ho messo la musica Quando metto la musica È un brutto segno Tu è tutto bene? Vedi che è l'ultimo video Di golf di oggi? Non ho della mia vita Probabilmente No, no Nel chilling Per un mese Sicuramente sì Io vedo il 24 maggio Non lo rilegistro No, il 19 Lo registriamo Nico No, no Sì, sì, te lo dico io Il 19 E il 19 avevo un imprevisto E non ce l'ha Ma hai dato che c'eri Non ti ho risposto a quel messaggio No, me l'hai detto su TS L'altro giorno Non è vero Tu mi hai detto Non lo registriamo lunedì Venerdì Sì, va bene Non hai prove Come faccio io, scusate? Perché ho registrato TS Chi ha registrato TS? No, stavo imitando te No, io non ho registrato Ulla Attenzione Do più bughi Sette colpi Eh, dai Sette Non sono dodicesimo buco? Eh, raga, è bene Eh, get wrecked sta cosa Ok, qui dov'è? C'è scritto get wrecked È difficile Ho capito Passiamo al dodicesimo Cosa c'è? Eh, vuol dire che è difficile Dai, presimente qua c'è un inghippo strano Che si può fare Secondo me Io voglio farlo qua Voglio farlo di lato Boogie, doppio bughi Non ho qui niente da perdere Cacchio La figlio come uomo Io l'avevo fatta, io raga Però no Non ha funzionato Day and night Mamma Nico ha fatto più sedici Ma che gioco di m***a Io lo finanzio pure Lo faccio pure pubblicità giocandoci Otto colpi Nel chilling E qua dove bisogna andare? Dai, questa parese che c'è un inghippo strano Guarda qui, chill C'è un buco in mezzo L'ho postato in mezzo alle gambe di una statua C'è un buco in mezzo, via Ma dove ti porta? Oh mio Dio, no, ti prego Non esplodere Io non l'ho preso il buco Io ho chiesto per favore, però Chi è invece lo s***o esploso, eh? Io Ma dove cacchio sono andato, raga? Sto avendo un esaurimento nervoso No, sei tranquillo, Nico No, no, io non ce la faccio più Nico, tranquillo Calma Tranquillo va tutto a posto Ma il cielo fa il suo dovere Magari fai s***o Deve stare per il suo gioco Dai, easy L'abbiamo fatto, raga Questa è la buca dove ero io prima No, raga Non è entrato, raga Oh cacchio, non mi entra Raga, faccio più sedici Ti prego, sì, ti prego Dio, ti prego Fammi sto favore Grazie, signore Grazie Ma perché godi sul fatto che io stia perdendo? Perché tu lo fai sempre Ma se ne hai 101 Cioè Sono un po' tanto Non è un po' esagerato, loco? No Cazzo che questo cannone è sbagliato Lo so già da tanto Lo so che questo cannone è quello sbagliato Ovviamente Ma Non è un po' esagerato, loco? Purtroppo Io sono già a quattro colpi E sono ancora all'inizio, raga You want me inside Ma raga Ma non ti butta dentro il cannone L'aveva buttato dentro? No Sono Incredibile Ma raga Ma raga Ma c'era la buca sotto Ma non potevi dirlo, loco? Scusami Ma Nico Ha preso la buca sotto, lui Cosa vuol dire? Che c'era la buca Ma Nico Ma loco è morto Sì, è morto Tu hai fatto più sedici, loco? Sì, sì, sì Ho fatto più sedici Dai, ma che fortuna, lochis Dai, che mi batte lochis Nico Nico, mi batte lochis Dai, più sedici Dai, porca puzzola E qua, che mi fa? Non succede Ma se succede Eh, se succede Ti spacco la faccia Aspetto E loco, quello che era da destra? Sì, io non ho ancora colpito Io non mi sa Eh, avevo visto anch'io sta cosa, loco, prima Troppo tardi, però Ma? Ma anche te ti ha buttato fuori Ma? Perché hai buttato fuori, loco? Ma io sono dentro la buca No Sì, perché? Boogie Ma in che buca siete? Ok, doppio boogie ho fatto Ah È loco che non riesce più a farlo Distrutto con la sua stessa roba Loco, devi aspettare che il cannone non vada Non piangere, loco Non ci credo Non ci posso credere Anche il raffreddore Non ci credo Perché, loco, non sei riuscito a farlo adesso? Oh, non ricordi questa, loco? Marci, devi stare cane Tu devi stare cane Perché devo stare? Devi stare cane Stare cane Che vorrò di Stare cane entrambi Buddy Ma da Marci Si porta a casa Una vittoria sofferta Questa volta è sofferta è stata Sofferta Non è l'ultima Eh, ho capito, ho vinto tanto No Sì No Sì Anche se faccio 16 Eh, ma magari crasha il video Eh, magari crasha il video Se volete faccio Non so di cosa ti stia parlando Ma dove è qua, raga? Hai sei buche in cui puoi andare Ok, sono sui biscotti, raga Però i biscotti non stanno funzionando molto bene Sono andato fuori, raga Capperi Che sfortuna Ok, ciao Faccio tre Voi quanto fate? È un miracolo, sento Tre, quattro Quanto hai fatto, loco? Non lo so Sto ancora girando Eh, devi tirare, loco Quattro Non posso tirare Loco, se no ti butta giù Non posso tirare Clarn È il clarn a questo No, loco No No Vabbè Ciao a tutti